Sfida tra youtuber? Minca se lo prendi! Minca se lo prendi! Sono te ragazzi, siete Tec3oggi! Siamo tornati con un video pazzesco in compagnia di un ospite speciale, ossia Tecnoid! Bella raga, bella, easy, vai, vai! Allora, video molto ma molto particolare e molto speciale perché oggi ci sarà una penitenza, sarà un po' Sfida tra youtuber? Ossia, chi dei due farà meno kill dovrà scioppare la skin all'altro bomber 10.000 mi piace la prossima penitenza la sceglierete voi in vita reale Potrei anche di farti rasata a zero No no zinò, a me cosa sembra un complotto, va bene, vai vai Brava! Non è che sei più forte! Sì sì, eh sì sì, dicevano sempre così, vai vai Sei pronto? È una truffa legalizzata in video questa Ok Però Bomberoni, mi raccomando se arriviamo a 10.000 mi piace la prossima penitenza la sceglierete voi e soprattutto sarà in vita reale Potrei anche di farti rasata a zero No, no, zi, no, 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 i capelli no, va bene tutto, perfino la famiglia, ma i capelli no Mi sembra onesto, parco Oh, vabbè, ma te vai sempre a parco, ogni volta, te parco, parco Vai a parco, ti giuro che ti sto attaccato come una caca sulle mosche, mi foto tutte le chi Bomberoni, entriamo in game, si sente già un po' l'area della competizione Però siamo belli carichi, mi raccomando, pollicione, commentone, anche perché raga Oggi ho spitone, quindi bisogna Sì, sì, ho spitone da spillare, vai, vai Come no, puto spitone, che sarà il prossimo a cui ruberai Fra, ma guarda che tanto lo so già che farò meno il kill di te, è scritto Ma guarda che sei già più giù di me, porca miseria, parti già in vantaggio, io non c'ho un'arma Zì, ho trovato solo un pompa Oh, sta casa è mia, vai fuori che ti do lo sfratto, è mia questa qui, non scendere Non entrare, non entrare, è mia Posso donare il campanellino, vai, din don No, no, non suonare niente, qua arriva Equitalia Via, via, via Fra, guarda che giù non c'era niente Sì, sì, oh, ho appena sentito che hai preso robe potenti È vuota, parco Eh beh, oh, tu vuoi sempre andare a parco C'è ragione anche te Oh, sento gente Ma dove? Eh, non te lo dico, perché è mio Cosa vuol dire sento gente? Eh, ho sentito uno che ha sparato Ma non è vero, fra io non ho sentito nulla Oh, sì, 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 ce n'è uno Aiuto, mi sparano Oh, è qua, è qua, è qua Madonna, lo stupro No, era una buon hit, non ci credo No, d'ammazzo, fra No, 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 d'ammazzo Finca passi a morti No, dai, ma ho già spillato una kill Dov'è, dov'è, dov'è? No, basta, anche questo Anche questo, d'ammazzo Via dalle palle, tutto mio Perché devo già bestemmiare? Dai, oddio Ma che cangrata Io mi son preso tutti i colpi È giusto che mi son preso sta kill Sono in fin di vita Ho già capito Che oggi Fratello Edge Dovrà aprire il portafoglio È in vantaggio di due killette Mi devo mettere il potere del cespuglio Come quello che c'ha la mia ex Perché c'è gente qui, frate, mo Eh, aspetta, sto lutando Che adesso arrivo a rubarti Eccolo qui, guardalo Vai, bravo Ittalo, ittalo e basta Ittalo e basta Che è mio, quello Ho visto, ho visto Aspetta, aspetta che mi hanno atteso una trappola A me non ho pochiello Ho quasi ucciso Oh mio Dio L'ho quasi ucciso, Elze È un hit No, no, fra questa è un hit Incazzo come una bestia No, cazzo, un hit Ma donna mia Cos'hai fatto, brutto irgendwo Un millisecondo, porco schifo Setazione di parità, boy Mamma mia Era mio, quello, eh ridi o qua c'è un pompa buono se lo vuoi e sai quanta roba che gli ho tolto a quello era bianco in parità due a due e ci siamo ma come dove ma quando due hai ucciso due persone eh si fra anche il compagno c'era c'era porca miseria ma gli ho tolto cento di vita ah sopra la montagna zio 35 blu aspetta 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 oh sta fermo lì è la è la l'ho aiutato al ma ma dove uno col partito fraccio la giampio puoi prendere le piastrina e già parte la via porco schifo che cavolo è sta piastrina no aspetta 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 dov'è che non la riesco a prendere vai tappa via tappa via tappa via calmo calmo moedic ce ne andiamo bravo bombe mi riporta in vita il bomber e dai e continua la nostra sfida raga troppo quella tremarella lì da competizione uff ma do che foto ho preso aiutami non sono più vergine aiutami nemmeno Nooo, non ho più, nooo Eh, c'è un piccolo problema, che lui c'è il bar, io non ho nulla Abbiamo perso, abbiamo perso un bar Eh, oh, è uscito dal game Ho vinto io qui, no? 2 a 2, zio, eravamo Eeeh Ho pure arrestato Non variamo, siamo 2 a 2 Bomberoni, secondo tentativo Rimaniamo in una situazione di estrema parità E adesso ce la giochiamo tutta a Boschetto Bisunto La City del Bomber Qua si balla, raga, l'ha fatta apposta Vuole giocare un po' sporco E' tutta tattica, così mentre ballate arrivo io e rubo tutto Zio, ma c'è, eh, calla, ma perché inizia a ballare? No, e si balla E si balla Oh, c'ho già un team che è di fronte a me, ze Salutalo, zio No, mi devi aiutare che salutalo Ma arrivo da te, scappo Boom Sono qui da te Dove sei? Ho tratto la palla di Dragon Ball Vai, sono qua Scudo, scudo, scudo Entra dentro Guarda che ti squacco così entri, vai Si inizia a ballare Porco, schifo Oh, c'hai uno lì? Io? Eh Ma no, fra C'ho manco il mat per salire No È bianco È bianco No, è bianco No Ma porco, schifo È bianco Ma non lo so, è andato giù di là, frate Stai fermo, stai fermo, Ez Bam No, 105 blu Dai, che sfiga di merda c'ho Te l'ho fatto io questo No, ragazzi Bestemme, giuro No No, che l'ha ucciso No, un'altra ce l'ha fregato, eh È bianco È one hit Una di vital Non terratoci Oh, fra si balla Si twerca Ti giuro che solo prendi minchia urlo Si è diventato in retro la Morghini Mincchia solo prendi Mincchia solo prendi c'è una sega da ridere qui che vergogna te l'ho pure hittato se l'avessi preso per secondo sarebbe stato mio manco un pompa non c'ho fra niente fra no e se balla e se balla la tattica che volevo fare io me l'hai rubata ma la cosa che si scioppa è a scelta di quello che perde si scioppa la cosa si dai che teoricamente sarebbe la più costosa no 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 tu le cose non le hai dette prossima volta fai un bel contrattino già all'inizio se tu le cose non le inizi c'è una cassa su comunque zi aspetta che ci stavo andando è arrivato elze c'è una cassa sopra un attimo è mia no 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 fai serio è mia quella cassa no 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 non hai capito e qua oh dove vai sganzala con lo schifo questo lo vuoi guardare tu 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 oh fammelo vedere fammelo giusto vedere droppalo che voglio vedere se è viola aspetta che te lo droppo se stai un attimo lontano ti che ti chiamai sei chi sei te Swiffer Swiffer c'ho un bel vantaggino boys ma dobbiamo rimanere concentrati Riftogis andiamo in su fland oh c'è un brutto oh ce lo prendiamo dov'è dove sta? è sotto di noi ma c'è gente qua sotto fra cosa dici? c'è gente qui guarda sono team qui oddio oh mio dio mi stanno di fronte porco schifo è bianco è bianco non me lo può fottere non me lo ho bestemmio fra ah t'ho preso no io ti ho tilto e son brutto oddio oh mio dio son morto sono morto oh no ho tutto più easy vieni qua che ci sono splash c'è tutto what a game che duo che duo strepitoso quanto siamo? uno pari come uno pari? mamma ma tu non lo stai dicendo ma te ti inventi le cose brah quanti kill hai? una eh io ne ho tre come tre eh ho ucciso anche il compagno ma che ma guarda che l'ho ucciso io ma no c'ho tre kill bro di se tu ne hai una ragazzi dici le balle guarda come ti sonesto stai zitto stai zitto stai zitto c'è al pare questo l'ho distrutto scompati bianco vai un altro ucciso no no questo qua è mio eh zio non puoi fottermelo oh mio dio sei bianco vai no no l'ho pareggiato non ci credo torniamo pari mio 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 no ma ha tolto duecento scappa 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 via madonna sei morto fra sei morto ne ho fatto duecento a che si mettono in salto due partite due barrettate scalini scalini ma mi gioco al portafoglio tanto non ci viene nessuno scalini fra qui quindi andremo in endgame con zero kill questa cassa poi è mia vai via vai via ma voglio lootare tranquillamente oh oh ma porco schifo oltre a rubar kill rubi anche loot oh c'è un tipo mi sa oh la vassa ma era mia quella cassa era mia oh ma lasciami almeno qualcosa no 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 ma sei il pompa che lato non me ne frega se ho il pompa quella cassa era mia non c'è nessuno scalini non c'è nessuno no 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 aiuto tienilo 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 che non m'ha visto no no dodri doppia doppia e abbiamo un vantaggio di tre killette raga uno due tre l'ho sciolto sai cosa vuol dire che l'ho sciolto con la mitraglietta gli hai tirato una pompata una chiedilo che non mi ha visto è morto ah mi oh ma mi sparano a me ma dov'è oh sono morto oh monete oh monete oh monete non ci credo bestemmia raga non mi puoi fottere ha il pompa eh eh a me c'è questo qua che continua a spararmi è knockato uno madonna mia dai oh sta arrivando l'altro è sopra è qui altro che sopra è lì è lì è lì è lì aiuto l'ho distrutto wow wow yeah più cinque boy ha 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 più cinque bombette e ora il vantaggio inizia a concretizzarsi tra quanto mi arriva una barrettata fra tra quanto mi arriva c'hai le calamite c'ho le calamite davvero eh siamo in 21 oddio oh scappiamo? si sta volando oddio focused si sparassimo però ma a parte di razzi mi butto giù infatti guarda no sto ho fatto un fell assurdo Ho fatto un fail assurdo Mamma che botta che ho dato L'ho squagliato fra Sono mie eh sono mie No Oh ce l'hanno rubato questo eh Occhio occhio Che mi ha sciolto questo Eh guarda che gli ho tolto 100 E' tuo Ah c'è uno che gli ho tolto 100 col pompa No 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 Oddio Jumpa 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 se ce l'hai Non ce l'ho la jumpa a te Niente Oh schifo Oh c'è uno che è morto eh Hai sentito? Si Adesso voglio anche io però Madonna mia Non posso prendere questa roba a vestemio Oddio No Fatto sta Sei bombetto Fatto sta la sega Io stacco ciao Abbiamo vinto la sfida brodi Allora guarda che bello la scia Fortunatamente non c'è nulla di così costoso Allora io ti dico che è un bel forchetto Ma dai Ma sei proprio un T-Rex Allora fai batticarne piuttosto Ma guarda un po' Eze C'è scritto Questo amico potrà ricevere doni tra due giorni Perché? Perché quando aggiungi un amico nuovo devi aspettare due giorni No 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 Te lo giuro ti mando il video Dopo due giorni siamo più amici Ma che è? Scrivete qua sotto voi nei commenti l'ingiustizia che fratello Eze ha dovuto subire Tutto via bomberoni Spero vi siete divertiti Mi raccomando pollicione Commentone Qui sotto in descrizione troverete il canale di BomberTech Fateci un salto Mi raccomando Un salutone Un abbraccione Ciao campioni Ciao